Allora, prima di tutti, cercherò di andare veloce, specialmente sulla parte di update, visto la presentazione iniziale di Jonas. E questa solo per dare un'idea della situazione attuale, sono le aree del paese dove sono riportati casi antropici negli ultimi 2 mesi, le aree con trasmissioni ampie in aumento e le aree con trasmissione sporadica. E appunto questo è giusto per ricordare che quello che ha scatenato l'allerta è questa associazione di evidenze crescenti di associazione tra l'infezione del virus Zika e l'encefalite natale e altri disordini neurologici. Brevemente gli aspetti della storia naturale dell'infezione e le modalità di trasmissione non tramite vettore che possono interessare ai fini diagnostici. L'epidemia, che sembra essere generalmente bassa di breve durata, però ci sono anche evidenze invece di periodi più lunghi di rilevamento dopo la comparsa dei sintomi, comunque diciamo i test vanno da 3-5 giorni, ma sono appunto limitano questa finestra. Il virus Zika è stato rilevato nella saliva e anche qui ci sono dati che mostrano che la persistenza non è maggiore rispetto a quell'ematica, ma altri invece che riportano un miglioramento del periodo di persistenza rispetto al sangue. Le urine, qui diciamo c'è diverse evidenze di una persistenza maggiore e anche di un titolo virale maggiore rispetto al sangue, e quindi diciamo un campione utile per aumentare le possibilità di diagnosi di infezione. E poi infine il virus è stato rilevato in altri tipi di campioni come tamponi nasofaringi, il delle macroinfette e l'intito seminale. Per quanto riguarda la cinetica della risposta immunitaria, i dati sono ancora appunto limitati all'analisi di numeri non rilevatissimi di pazienti, e comunque l'IgM sembra comparire precocemente, già dopo 5 giorni dalla comparsa dei sintomi, e per l'IgG la rilevabilità è dopo 8-10 giorni, gli anticorpi neutralizzanti rilevati già dopo 5 giorni. Anche qui dai vari report emerge una certa variabilità, in quei report dove si riporta una presenza più prolungata del virus e della rilevabilità del virus nel sangue, sembra ci sia anche un leggero ritardo nella cattura degli anticorpi. E questo non sappiamo anche se possa avere un'associazione con diverse presentazioni cliniche o altre implicazioni. Resta ancora da indagare se ci siano delle peculiarità nella risposta immunitaria per le donne in gravidanza. Per quanto riguarda le modalità di trasmissione non tramite vettore, è riportata la trasmissione perinatale, probabilmente attraverso la trasmissione placentale durante il parto, la trasmissione per via sessuale, ormai appunto ci sono diverse evidenze, probabilmente come è stato commentato prima, potrebbe essere più frequente di quanto inizialmente immaginato. E poi c'è anche un rischio di possibile trasmissione attraverso le trasfusioni di sangue, le autorità brasiliane hanno riportato il caso. I test attualmente disponibili per la diagnosi, cerco di andare molto veloce, sono disponibili test per la diagnosi molecolare sia in house che commerciali, ancora insomma in fase di valutazione, e appunto il limite sembra essere il tempo di permanenza del virus nei vari tipi di campione. Le criticità per la diagnosi serologica sono quelle tipiche dei clavivirus, estesa accesso alle attività sugli anticorpi indotti da infezioni e vaccinazioni verso virus diversi, il possibile booster di una immunità pregressa da parte dell'infezione di virus e dell'immunità verso altri clavivirus. E appunto da ricordare sempre che i pazienti provenienti da aree epidemiche probabilmente hanno elevati livelli di grandi verso altri virus endemici in quelle zone. I test sierologici disponibili, in letteratura troviamo vari test in causa, l'ANSA, EIA, con virus intero, con proteine ricombinanti, e poi test commerciali, sempre l'ANSA, sia per i geni che per i figli. E le raccomandazioni
reazioni generali possono sembrare banali, però ecco, ricordiamoci sempre che con un'infezione emergente l'esperienza dei laboratori, dei clinici è sempre limitata per forza, e quindi diciamo, bisogna porre particolare attenzione a comunicare il più possibile i dati del paziente di cui stiamo esaminando i campioni, di raccogliere sempre due sieri a distanza di 2-3 settimane e di considerare tutti i fattori quali appunto progressi delle infezioni, vaccinazioni, radioprominenza, stati particolari per l'interpretazione dei risultati. Questa è giusto per delle guide appunto provvisorie delle CDC per i test di laboratorio. Si vede ci sono dei periodi per i vari tipi di campioni, periodi ottimali, periodi subottimali per tentare un rilevamento molecolare piuttosto che sierologico. E questi sono i criteri proposti dalla CDC per la definizione di caso per la sorveglianza da virus, dell'infezione da virus Zika, che prevedono appunto anche criteri di laboratorio, per cui una positività in IgM dovrà essere confermata o con una positività in un test molecolare o con un test di neutralizzazione. E questo è giusto per dire, ovviamente in particolare l'infezione deve essere posta sempre dalle guide del CDC alla diagnosi delle donne in gravidanza esposte, che ritenete aree a rischio con loro delle priorità, e a pazienti esposti che si trovano comunque in zone ricettive, cioè in zone dove è presente un vettore potenzialmente competente. E queste sono le conoscenze ancora mancanti che devono essere leggermente colmate, la validazione dei test molecolari, il monitoraggio della diversità genomica, lo sviluppo di QA e le conoscenze sulle sceneggiature dell'infezione. Abbiamo visto che ci sono report variabili e la disponibilità di reagenti. E adesso presenterò quelli che sono i dati dell'attività di diagnosi delle arbovirosi di importazione nel periodo che va dal luglio 2014 all'ottobre 2015, e diciamo con una analisi preliminare fino ad aprile 2016 per quello che riguarda Zika. E quindi la strategia diagnostica è quella di un'analisi molecolare che sta raccolta per 10 giorni dalla comparsa dei sintomi, e per tecniche invece sierologiche, saggio IgM ELISA e test di neutralizzazione per placche, a cui noi diamo particolare importanza proprio per l'elevata specificità di questo saggio, quindi riteniamo sia molto importante utilizzarlo proprio per l'estesa trasferabilità e anche sulla posizione di aree di circolazione. Questi sono i metodi utilizzati, real time e PCR. E nel periodo di studio abbiamo analizzato i campioni di 180 pazienti, e i campioni erano raccolti a mediana di 8 giorni dopo l'inizio dei sintomi, e queste sono, diciamo, le aree con cui collaboriamo, per cui riceviamo i campioni, e si vede che c'è una particolare attenzione nei mesi estivi di sorveglianza attiva per la raccolta e l'invio di campioni sia a scopo di diagnosi che sia a scopo di conferma. Questa è la definizione di caso sulla base dei risultati dei nostri test, dei test utilizzati nel nostro laboratorio, quindi in caso confermato per positività di PCR e o IgM positivi confermati in neutralizzazione, probabili se abbiamo un risultato PRT insieme alla positività IgM, però non positivo ma borderline, dove il borderline intendo una riduzione delle placche non dell'80% ma del 50%, e possibili casi, diciamo, che rimangono indefiniti, che non è possibile confermare e non nemmeno escludere in assoluto, e poi i criteri appunto per non confermati, IgM positivo e PRT negativo. A volte possono derivare, per esempio, casi che abbiamo magari analizzato un po' più in dettaglio da una vaccinazione per dengue o probabilmente da prossime attività verso altre infezioni, oppure un mancato aumento in caso di positività anticorpale, però con un mancato aumento di titolo in due campioni raccolti dopo una distanza di circa 15 giorni.
Queste sono le diagnosi effettuate nel periodo di studio. Abbiamo avuto 68 casi confermati di dengue probabili, 35 casi confermati di chikungunya probabile e 5 casi di Zika, di cui appunto la diagnosi è stata seguita in Germania da Jonas dopo che avevamo escluso le funzioni da dengue chikungunya, il caso di importazione dal Brasile, e per uno è stata dimostrata la trasmissione per via sessuale. Queste sono le aree del mondo da cui provengono i casi importati, quindi grossa importanza del Centro e Sud America, dell'Asia, diversi continenti dall'Africa. E questi sono i casi per area geografica. Per quanto riguarda la dengue, molti casi provengono dall'Asia, ma anche dal Centro e Sud America e alcuni casi dai Caraibi. Per il chikungunya si è avuto un forte incremento dei casi rispetto agli anni precedenti per l'epidemia appunto sia del Centro e Sud America, quindi diversi casi confermati dalle isole caraibiche, da Centro e Sud America a partire dal dicembre del 2014. Questi sono diciamo, un'analisi un po' dei nostri dati di laboratorio. Questa è un'analisi delle performance dei kit che utilizziamo per l'ASGM, un'analisi diciamo, dei nostri casi di laboratorio ci fa stimare una percentuale di 14,5% di falsi positivi per dengue, 11,1% di falsi negativi per dengue. Per quanto riguarda il chikungunya invece una buona specificità e un 9,6% di falsi negativi. Dal confronto invece con i dati IGM dei laboratori che ci inviano i campioni per una conferma, nel 24,5% dei casi per dengue e nell'11,1% dei casi per chikungunya non è stato possibile confermare il caso sospetto, diciamo, una volta analizzati tutti i dati di laboratorio ma anche epidemiologici rispetto anche alle date dell'insorgenza dei sintomi rispetto al campione. E complessivamente dal confronto dei nostri dati IGM e quelli provenienti dai dati laboratori abbiamo una concordanza del circa 82% per dengue e 87% per chikungunya. Questi sono invece un'analisi dei dati di neutralizzazione. Abbiamo una seropositività elevata, però diciamo, una buona percentuale dei positivi sono ascrivibili diciamo, alle infezioni pregresse. Per quanto riguarda i positivi cosiddetti definiti borderline, anche questi in una buona percentuale si rivelano specifici, cioè di casi che risultano poi confermati e comunque rimangono probabili, mentre in circa il 30% dei casi per dengue si suppone che possa essere dovuta a una cross-reattività verso l'altro virus, quindi c'è un certo grado di cross-reattività anche in neutralizzazione. Lo stesso diciamo per il chikungunya. Queste sono le analisi filogenetiche dei campioni positivi in RT-PCR, questo solo per dire che abbiamo trovato sequenze appartenenti a tutte e quattro, nel periodo di studio a tutti e quattro i serotipi dengue circolanti, quindi co-circolazione di tutti i tipi di dengue. Per quanto riguarda il chikungunya abbiamo avuto 2 positivi dell'Asia orientale. Questo infine è un'analisi preliminare delle diagnosi di infezione da virus Zika. Di alcuni di questi campioni ci mancano ancora i dati diciamo, clinici epidemiologici data di insorgenza, per cui sono dati appunto preliminari. Comunque abbiamo analizzato un totale di 136 pazienti, di cui 95 sono nel 2016, quindi c'è stato un incremento nella richiesta diagnostica per questa infezione. Abbiamo 12 casi confermati con appunto positività nelle urine 2 su 3 testati, positività nel siero 1 su 6 testati, la maggior parte sono PRNT positivi e abbiamo il PRNT borderline in un caso comunque confermato per positività in PCR. Da una prima diciamo, utilizzo del kit dell'Euroimmune per le IgM, tutti i nostri casi testati confermati sono risultati positivi.
Abbiamo poi dei casi che al momento definiamo come casi di probabile infezione pregressa, cioè positivi PRNT, però sono tutti deboli PRNT positivi, quindi non sappiamo in realtà, dovremmo fare tutte le titolazioni per vedere se possa trattarsi di infezione pregressa oppure di grosse reattività, anche a livelli più elevati. E poi abbiamo appunto 10 casi di PRNT borderline per Zika che si sono rivelati tutti dengue PRNT positivi e che pensiamo siano casi di probabile cross reattività verso dengue, quindi comunque è un fenomeno abbastanza presente. Questa è una prima valutazione molto preliminare del kit dell'Endoimmune per l'ASGM e a noi per ora ha lavorato bene, nel senso che poi tutti i campioni che abbiamo testato e i campioni che abbiamo messo dentro il dengue si sono rivelati negativi, quindi sembra poter avere una specificità, insomma, anche se per i dati sono molto preliminari e i campioni confermati erano positivi, quindi la prima valutazione è positiva. E infine un'ultima slide è stata fornita gentilmente dal dottor Pisani. Stiamo lavorando su una preparazione di riferimento per Saginat. Troverete nella cartellina la scheda per l'adesione, vogliamo fare uno studio interlaboratorio e abbiamo fatto questa preparazione, l'abbiamo inattivata a calore e abbiamo fatto una prima stima del titolo. E lo scopo dello studio interlaboratorio è quella di una valutazione dei Saginat anche per arrivare a un consenso su quelle siano le procedure e protocolli più sensibili, più efficaci e poi quello di assegnare un titolo di consenso a questa preparazione. Quindi vi invitiamo a chiunque possa essere interessato a partecipare a questo studio. E ringraziamenti a tutte le persone con cui collaboro, che lavorano a pieno titolo, ma anche con consulenze, contatti sia nell'istituto, soprattutto nel laboratorio regionale di riferimento, il fatto di malattie infettive, con cui penso sia importante scambiare dati di campioni. Grazie per l'attenzione.